Ecco siamo in diretta da San Nicolò di Comelico Ecco che sta arrivando tutta la sfilata Sta arrivando tutta la sfilata come annunciato da Anna La piazza si è già riempita di coriandoli colorati per accogliere i colori del Comelico A San Valentino la mascherata di San Nicolò di Comelico Ecco la musica, i pagliacci, Cristian Vimpatati Applauditeli I meravigliosi musicisti che sempre ci accompagnano Abbiamo anche una matta fina, Elizabeth E qui arrivano gli astronauti Oh, quanti tesori Che emozione vedere i nostri regoli A seguire i bambini di Santo Stefano di Cadore Che ricordano il cinquantesimo anniversario dell'allunaggio Andiamo tutti sulla luna oggi Buongiorno bambini Siete bellissimi Siete bellissimi Con tutti i nomi scritti sui caschi Perché così se vi perdiamo sappiamo dove siete A seguire il gruppo di Danta di Cadore Alice nel paese delle meraviglie Da notare il codino del corignetto Tagliatele la testa Tagliatele la testa Degli indiani A Uc, ragazzi A Uc Eccoli Gli acquari I draghi di San Nicolò di Comerico Dei bambini bellissimi Che hanno voluto mettere la loro fantasia Per creare dei costumi fantastici Ecco le maltafere Sabrina Sofia Maria Eirene E le piccole Benedetta I pompieri Non abbiamo problemi oggi Se prende fuoco abbiamo pure quelli Altri ragazzi che ogni volta sono disponibili Con la loro musica Sono sempre bellissimi E disponibili Ecco le maschere Le vece Seguono i brutti Con le maltafere Meravigliosi colori Della mascherata Di San Nicolò di Comerico Il gruppo Spaventa Passeri Nonché Girasoli Di Costa Di Comerico Un altro gruppo Con Alice Cappellaio Matto Re di Cuori Ci sono tutti Fabio Fabio Babo Babo Una piccolissima Alice Che sta sfilando Piondissima E molto Molto carina Vedo arrivare altri pagliacci Che aprono la strada E quest'anno Ci sono anche Benedetta E Rebecca Piccole Matto Sere Crescono Ecco La macchina Attenzione Perché adesso Arrivano I criminali Bonnie E Clyde Simpaticamente Qui Al centro Della mascherata Con una Punto Rossa Adri Adriana Te li fermai Con la pistola Spari Già Cazzate E' abbastanza E' la batterina Evviva Il cambiamento Di San Nicolò Il cambiamento E' un cambiamento Cialio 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 I bagliacci Sempre Protagonisti Elvis Che ieri Era un magnafilm Oggi E' qui Con noi guardate che meraviglia bravi, salto, yeah proseguiamo con la sfilata direttamente da Pozzale la forza di Obelix e Asterix con il truido Panoramix e tutti gli abitanti dell'armonica direttamente dalla Gallia a San Nicolò Obelix che porta una pietra gigante se avete bisogno di fare lavori a casa sarà disponibile perché lui riesce e poi no è caduto nella pozione magica da piccolo ah ce l'hai lì? ha portato di mano, perfetto allora grazie Pozzale con un bel pollo tutto da mangiare un ciotrudo come si dice da voi dove vengono la polenta ecco abbiamo l'onore di avere qui due protagonisti da Cristo arrivano da sotto il castello anche uomini e donne abbiamo qua ah buongiorno Maria De Filippi dov'è Rocco? addirittura ah mamma mia di Cristo da sotto il castello uomini e due avivare un ciotrudo come si dice da voi a non ciotrudo come si dice da voi che ha un'amore di **** è ci due